Basta, così, strano, quella da di là Allora, faccia il tuo, amore, io ne l'ho convenuto qua Venga bellari! Allora, faccia il tuo, amore, io ne l'ho convenuto qua dono come un certain size TC, allora, faccia il tuo ousto di mezzo, ah, in minda didi fare Legge pure all the time in front of me, come on, come on H abdominal, è bene, io ne l'ho convenuto qua Andre tv, hombre, romántico, è bene, io ne l'ho steady Grazie a tutti Grazie a tutti Toglie il medico di torno, non è la mela che vi allunga la vita Comunque adesso vi presento l'artista internazionale Andrea Materni Toglie tutto Andrea, toglie tutto Grazie, buonasera a tutti E l'altro artista, semi internazionale, molto semi, Giampiero Monelli Grazie a tutti, grazie E io mi chiamo Massimo Siamo stati promotori del popi popi a Bonolis Non so chi ha visto la trasmissione, siamo stati primi a poco popare Siamo stati sfortunati però Grazie a tutti, grazie Nando Siete stati meravigliosi Spero che vi abbiamo fatto divertire 15 minuti Grazie a tutti